musica Un pezzo dietro, un pezzo dietro, qui è bianca. Buono tipo. Arriva. Pure portiere, pure portiere. Vieni dentro da. Bravo, va più largo, va largo. Bravo, Italo. Ehi, Italo. Ehi, Italo. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Oh, come no. Bravo, Italo. Vai, regà. Togli, togli, tre contro due, quattro contro due. Regà, si controviene. Togli. Bravo, bravo. A presa, Simo. Fallo. Allora. Bravi, allora. Allora. Via. Allora. Dani se non c'è nessuno stava sbagliato bravo bravo vai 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 bravo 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 solo va bene Jacopo va bene va bene vai da non ci si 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 ancora si si ancora bravo proprio bravo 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 c'era il contro mezzo c'era Leo sta solo qua a sinistra raga se non fate il movimento non serve Riccardo là dietro dai bravo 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 è bravo Mauro, che starà? Ehi, lui. La gioca, dai. Ehi, l'ha arrivato. Ehi, l'ha arrivato. Oh, sono solo. Oh, che bello. Ehi, l'ha arrivato. Dai, dai, dai. Vieni, Già, sul 27. Sei già. Grazie a tutti.